Lo soffogo annuale si concluderà in 3, 2, 1. Grazie per la vostra partecipazione. Siamo sopravvissuti. Tutti i servizi di polizia e di emergenza sono stati reintegrati. Ogni crimine, incluso l'omicidio, è ora illegale. Andiamo al lavoro! Una notte sola. Il resto dell'anno è tranquillo. Aiuto! Aiuto! Lo sfogo è finito, vi prego! No, affatto. È follia! Non sentono le sirene? Il crimine non c'è più. Tutto è lecito. Voi ricchi non vi nasconderete più dietro mura d'acciaio. Impotenza. Come ti senti? Questo è il vero sfogo. Lo sfogo eterno. E sbrigatevi, arrivano! Forza, seguitemi! Nessun posto sicuro. Nessun aiuto. Oh mio Dio. Troveremo un altro modo per andarcene. Il paese sta crollando. Il Messico aprirà la frontiera per le prossime sei ore. Andiamo! Li affronteremo. Che brezza è questo marrano! Traducce! Devi parla! Te lo traduco? Grazie a tutti!